buongiorno a tutti oggi siamo in Valmaira sul sentiero dei ciclamini abbiamo scelto di fare questo sentiero oggi perché le previsioni non erano per niente buone faremo sotto il bosco il sentiero dei ciclamini detto così perché possono osservare diverse fioriture di questi fiori per il momento è una bella passeggiata lungo il torrente molto piacevole una degli filoni votivi che sono presenti in Valmaira stiamo seguendo il corso del torrente è veramente bello aspettato a mare siamo partiti con una giornata tremenda c'erano delle nubi bellissime per carità però decisamente minacciose e invece ora splende il sole il cielo è totalmente sereno e adesso stiamo camminando verso la borgata di Camogliere comunque lo spettacolo questo bosco con il sole che filtra tra i rami le foglie il dislivello è di circa in tutto 200 metri una passeggiata un percorso ad anello più o meno sono 200 250 metri di dislivello si cominciano proprio a vedere da vicino le prime case che meraviglia ragazzi questo borgo è stupendo c'è un silenzio che non vi immaginate poi è davvero carino se mi chiedessero di esprimere un desiderio adesso io direi che voglio vivere qua o comunque in questo genere di borghi che a me fanno davvero impazzire tutto fiorito, tenuto davvero bene l'idea è sempre quella, l'idea che mi danno questi posti di dover tenere un silenzio quasi irreverenziale perché c'è una pace che davvero ti sembra di disturbare con ogni mezza parola che dici allora questa risata di Riccardo è perché c'è questo bellissimo poticello in legno io non vado d'accordo con il legno perché questa volta ho solo rischiato di volare mentre una volta sono davvero scivolata rovinosamente con la girita di un gatto sono riuscita a rimanere in piedi per miracolo bene ora scendiamo di nuovo verso Macra dove abbiamo lasciato l'auto ci stiamo avvicinando ed eccoci qua, questo è il comune di Macra allora abbiamo ripreso la nostra macchina a Macra siamo saliti verso la valvaraita e siamo al Colle di San Peire ci sono le nuvole 14 gradi di temperatura ci sono le nuvole